Ma sai che ti cuocerai te la carne, lo sai già? Sì, sì, te l'ha detto alla cuocere la carne La stai cuocendo? Esatto, la sto cuocendo La cuocio cuocendo! No! Por culo! Vediamo carne a culo! Ehi, sei coordinato con i piatti? Che? Tu! Minchia, lascia stare! Esatto! Che ricordo! Cuocando! Che amo! C'è un... Un pizzico Che il po' Per cosa? Per lui? Mi prendo male ragazzi Grazie a tutti. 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 Sono gay. Sono gay. Sono gay. Il coro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.